Grazie a tutti. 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 Destra 3 più la quinta. In accenno dentro. E sinistra e destra e frena. Prima della sinistra per la destra 3 meno. Destra 3 meno. 30, buono dai, accenno destro, 200. Arrai, sinistra 4 meno meno, io mi tiro. Sinistra 4 meno meno. 50, 50, 50, accenno sinistro. Buono, buono, buono dai, accenno sinistro, 100. Fa' attenzione, si fonde, salta per l'accenno destro. Salta per l'accenno destro. Buono, 100, cartelli, sinistra 5 e sale. Sinistra 5 e sale. Buono così. Castelli. 100, ritardo, ritardo tanto, sinistra 4 meno lunga. In accenno destro, gira. In accenno destro, gira. 70, dopo il cartello, sinistra 4. In accenno destro, a fine degli alberi, chiude 3 meno, butta fuori. Agli alberi, chiude 3 meno, butta fuori. In accenno sinistro. Buono. 30, accenno sinistro. 50, destra e sinistra e rosso. Destra 5 e stringe. Destra 5 e stringe. Buono, Emo. 30, sinistra 4, la casa chiude 3. 50 a pista. Sinistra 3 più in accenno destro. 3 più in accenno destro. 30, sfiora la destra. Per la sinistra 3, cazzata. Sinistra 3, cazzata. In 50, destra. Bravo, Emo, cazzo. Dopo il cartello, accenno destro lungo. Destra, destra per la sinistra 3. Sinistra 3, per accenno destro. Oddio, le rotte. Buono. 30, accenno sinistro. 50, accenno destro e sacrifica. L'accenno sinistro per il torrante destro. Buono. 50, al cartello, accenno sinistro per sinistra 2. In accenno destro. 70, in vivio. Sinistra 4, meno. La strada striccia in accenno destro. Per sinistra 4, sconnetta. 50, ai re, sinistra 3. In destra e sinistra tieni. 30, fai bene. La sinistra 3 per il tornante destro. 50, buono. Destra 3. Per no, sinistra 3. In accenno destro. Ai paletti, chiude 4, in sinistra 3. Chiude 4, in sinistra 3. 30, destra 2, più a lei. Per tornante sinistro. Ritarda, ritieni. Che cazzo è scritto? Ritarda e tornante destro. Buono così, tornante sinistro. Buono così. Chiude. Vai, 30, pista. Tornante destro. Che leva, movimenti. Spera, accenno sinistro, poi destro, poi tornante sinistro. 50, sfiora la sinistra per il tornante destro. Bravo, Eva, così, dai. 70, tornante sinistro. Buono, vedi. Tornante sinistro. Per, accenno destro e sinistro. 30, ritarda e ponte sinistra 3, più visita. 30, accenno destro, lungo. Fino al rosso. E frena, ritarda e tornante destro. Fino a 100 sinistro. 50, accenno sinistro. Pennella le tute fino al rosso. E dopo c'è la destra 3. È il rosso, destra 3. 30, accenno sinistro. 50, prena per il tornante sinistro. Era, accenno destro, 70, accenno sinistro. Ha il bimio, destra 3, incontro per terza, Eva. Destra 3, incontro per terza. Grazie. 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 Grazie.